Oddio quanti! Ma do il trono! Sì, ferma così! Un'altra parte! No, perché... Stai finito! Non so, non so, non so... Ma l'elevrona! No, no! Eh, bravo! Ok, molla! Sì, guarda! Dai, è perché non entra, mi fa male il braccio! Non c'è giusto! Non c'è giusto! Anna! Yeah! Wow! Dance! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.